Ecco qui, che è a ridosso del carnevale, la domenica di carnevale a ridosso del giorno di San Valentino, una coreografia sul lungomare di Napoli, che ha fatto un po' di gente, questa casa è già svegliata. E che cosa vengono scritte ragazzi? Adesso vediamo, vediamo che hanno scritto, una frase d'amore, una frase d'amore alla sposina. Mi vuoi sposare? Bellissimo, questa è la felicità da filmare e da immortalare diciamo. Città dell'amore, veramente, città dell'amore, veramente. Vedete, venite a Napoli, vi sposerete, vi sposerete e non la dimenticherete più, bellissima. Ha avuto più applausi questo gesto che la coreografia precedente. Siete fantastici qualcuno. E anche le note di questa bellissima canzone accompagnano questo momento che comunque è magico e poi ora vai immortalato dalla rete. Grazie. Un saluto a tutti quelli che l'hanno visto questo video e un invito a quelli che non sono di qui di venire a Napoli per vedere volare in alto i propri cuori con questi bei palloncini che colorano di rosso il cielo azzurro e bianco di Napoli. Un saluto. Ah, una panoramica del mare. Quella è capri, anche se è avvolta da un po' di umidità, diciamo, più che foschia. E l'isola dell'amore. Un saluto.